Dampezzo Ladin language. Ladin Dampezzo. The Universal Declaration of Human Rights. Dichiarazione Universale dei diritti dell'uomo. Articolo 1. Tutti gli uomini nasce libere e garie per dignità e diritti. Gli fornite di ston e coscienza e gli rai da se tieni un con l'altro compagni de fartiei. Numbers. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Greetings and phrases. Buonazzetto, ciao, buondì, c'è modo stasto, polito gramarze e tu, le un toco che non se vedon, ciasto gnon, e gnon, da agno sosto, son da, e ya caro de te conosce, buondì, buondì da po', sera buona, buonasera, buonanotte, sanin, buona giornata, buon pro, capisce sto? Capisce? No capisce? Aishi? No. Fos può essere. No sei. Parlas inglese? Parlas ladin? Ai na fre. Pardoneme. Quanto elo. Pardon. Par piacere. Gramarze. Par anche. Denuia. Te vuoi ben. Vocabulary. Io. Tu. El. Era, il, nos, nosaltre, vos, vosautre, lore, ei, eres, questo, quel, ca, la, pare, mare, nono, nona, fardel, sorella, fiol, via, gente, on, femmina, amico, maestro, studente, voglio, ocio, rea, nas, boccia, dente, ciao, testa, ciai, mus, man, beh, cian, giatto, porcel, armenta, veda, cal, sorizza, pita, ouzel, pesce, fior, erba, arba, brachon, foglia, frutto, ros, queijin, paonazzo, sal, verde, bianco, bianco, negro, gnon, di, notte, an, soroio, luna, steles, fo, aga, aria, terra, ciel, mar, croda, bosco, manzanca, mandretta, e, se, parcecche, eccio, no. The Lord's Prayer. El Pare Nosch che te sos in ziziele, se santifica il tuo gnon, viene il tuo rein, se fatto il tuo vore, c'è modo sun ciel, coscita sun terra. Dammi un cuore il nos pante d'agna di, abboneme la nostra debites, c'è modo che nos resabuonona ai nostri debitori, e non stame mena insera tentazione, ma delibereme dal mal,